Oh mio Dio mi sto sentendo qualcosa Mi sto sentendo Permettemi la sentita Ehi mia ma tu sei seduto No, no io ho scoperto le tendiglie Ma le pare che io mi sarei vestita in quel modo? Quella era una disgraziata, una truffatrice di terzo ordine Una burina senza il minimo stile Una lercia bimba minchia a cattona Un crimine fatto a donna Donna Ci sottometti per i tuoi diletti Vuoi che i tuoi libri siano letti Comprati nuovi e perfetti Per intascare i tuoi netti Ma io ti dico no, no, no Fra se dice no, no, no